Ti hai visto la gara del 2005? Tu sai che ti sei perso una roba? La gente era lì qui. 12 centi e due mogli. Dove hai da 34 anni? Guarda, quanto mi è dispiaciuto per quel ragazzo. 12 centi e due mogli. 12 centi e due mogli. 14 centi e due mogli. 12 centi e due mogli. 13 centi e due mogli. Giocco. Questa gara. E la battagliano. La battaglia. La battaglia. sempre Mattagliano nella pratica proniera fino a Tagli Goyce Mattagliano Mattagliano 2,1785 Dubini Che meglio Gli occhi a Mastro